Naviganti del Lobby, bentornati sul canale. Oggi ho un super ospite perché sarà anche uno dei protagonisti di Podcast Rules, Luigi Spaccamonti. Benvenuto Luigi. Grazie Francesco, grazie, super Come- ospite. Mo non dare aspettative troppo Sì, no, forti. bisogna alzarle così poi... Grazie Francesco, sei sempre un Come amico, stai? grazie. Come Buonasera stai? a tutti, buongiorno a tutti. Io poi non si capisce, a Napoli a quest'ora si dice già buonasera. E invece qui Esatto. si dice, io non so qui se devo dire buongiorno, buonasera Allora, in alle realtà anche a Firenze, dopo il pranzo, eh. dopo l'una, è già sera. Però a Venezia dicono buonasera al tramonto, quindi è un No, po' ma a diverso. Napoli dalle 2:30 in poi diciamo buonasera. Io qua vado in forti difficoltà. Come stai Francesco? Venezia Tutto sono tutti bene? contadini e quindi, quindi vanno Come... col No, tramonto come le galline. come stai? Tutto bene? Come stai? Come stai? Bene, Come vanno le abbastanza, cose? a parte il braccio che mi sono, i follower lo sanno già perché mi hanno visto ieri in qualche stralcio alla fiera e poi dopo le 18 ci sarà la puntata intera, lo dico anche adesso ai ragazzi se si collegano, così Me poi la alle vedo pure io. 18 c'è questo speciale del Play Bologna, bello lungo, ho fatto un buon 45 minuti di reportage concentrato, no? Però nel frattempo raccontavo che ho provato a vedere com'era nel Medioevo l'olio bollente, fa male. Scusa, ma dove è successo di preciso sta Di cosa? preciso in Dove cucina mi è scivolata una bistecca ma e qua l'olio ha però. fatto tipo ponte sulla pentola e mi è arrivato tutto dritto sul braccio, ma un male cane, eh. Ma quindi qui, Cioè, no a Bologna, no? Dove no, sei no, stato? qui, per fortuna Qui, qui, se era a Bologna ero in pronto soccorso, veramente. Madonna santissima. No, Beh, vabbè, dai, niente dai, di che. Insomma, Luigi, eh, sto podcast rules. guarda, non vediamo l'ora di farlo sto podcast, ne Sì, stiamo sì, parlando già anche io. da qualche Anche io, mese. soprattutto perché dopo 4 anni, quasi 5 di vlog da solo, cominciavo a sentirmi troppo solo. Cioè, più figo stare insieme, ogni tanto fare Eh. qualcosa insieme è bello, E no? hai Quindi, cercato qualche persona più equilibrata di te per fare il sta più cosa qua. equilibrato. Beh, devi vedere l'altro. Poi, quando No, lascia facciamo perdere, lascia l'intervista a perdere, lascia perdere. Paolo... Ciao Paolo, Ciao so che ci stai Paolo! guardando adesso, non vediamo l'ora di vederti qui in diretta anche a te, è un po'. Allora, io ti introduco velocemente e poi ti sparo la prima domanda. E Vai, spara, spara. chiaramente, allora, innanzitutto, ragazzi, non Paolo, ma Paolo ci parleremo la prossima volta. Luigi Spaccamonti è un comico. Qualcuno di voi potrebbe averlo visto sulla Rai, oppure dove Luigi, a parte Zelig? Allora, io allora, diciamo comico, sai, per un napoletano è un parolone, perché per me i comici sono, sai, io sono un napoletano, Certo, sono classe 78, quindi io sono cresciuto a pane e totò, quindi quando ok, tu di comico per me è una cosa. Allora, io sono un ex animatore turistico, l'ho fatto per 12 anni e poi ho fatto tutt'altro, insomma, la vita mi ha regalato altre cose, però altre poi mi gioie? sono altre gioie, tu sai di cosa stiamo parlando, gioie Sì. bellissime, lasciamo perdere. Però mi sono rimesso in gioco un'altra volta perché poi è una passione, quindi sono riuscito a rientrare in questo ambito, in questo bellissimo mondo che è lo spettacolo, insomma io faccio il comico, mi piace far ridere, cerchiamo di far ridere e poi da lì ho cominciato a fare molte serate, ho cominciato prima con un trio qui in zona, ti Mhm. parlo del 2012-2013. Poi mi sono messo da solo, insomma, ho cominciato a scrivere alcune cose e cominciato a fare delle serate sia con altri comici e anche da solo ho fatto delle cosette simpatiche un po' in giro per il nord Italia. E Certo. sì, ho fatto delle comparse allora, sì, tu parlavi dello Zelig, no? Sì, Tutti adesso pensano allo Zelig Canale 5, no, certo. in realtà lo Zelig è il nome del locale che si trova in Viale Monza a Milano. Grazie a Giancarlo Bozzo, che è direttore artistico di Zelig, molti comici come me hanno avuto la fortuna di esibirsi su quel palco che ha visto nascere i comici di Zelig, quelli più famosi, quelli che hanno fatto la storia poi di Zelig anche in Certo. TV. Prima ho fatto anche un programma regionale, un programma comico a Televenezia che si chiama Strike, Ok. altri comici locali e non. E poi da lì ho fatto, sì, quando Fiorello faceva, sai, Viva Radio 2, sono andato lì anche in TV, a Rai 2 a fare una parte del pezzo, quindi ho avuto un'esperienza anche in TV nazionale, anche se solo per 5-6 minuti, se non di più. Chi è Guarda, qui questo? mi scrive Campiello Arte che sta ascoltando. Eh, Erano mesi che aspettavo questo momento. lo so, poi di che stiamo parlando qua?
sei Ciao eccitato come Petendone. una salamandra. La Madonna. Sì, sì, noi forse sappiamo pure di chi stiamo parlando, lui si eccita facilmente, diciamo, quindi Sì, lui. sì, sì, Sappiamo sì. chi è, sappiamo Eh. chi è. E E quindi insomma sì, sì, così. e quindi sì, faccio questo, continuo a fare questo, e quindi diciamo ci sono delle cose che stanno prendendo piede, delle cose anche belle che poi ti dirò. Certo, Pescaramanzia, sai, sono napoletano, non so se avete chiaro, non capito, si cari dice amici nulla follower, finché io non è non sono firmato. appunto, fino a quando non è concreta la cosa si sta zitti, non si parla, però ci sono Certo. delle cose simpatiche che stanno per uscire fuori e Ok, vediamo cosa succederà, hai capito? ok. Però guarda, adesso io ti faccio una domanda, lo so che è Vai, un'intervista. vai. Allora, dimmi un po', come ti è nata questa cosa di creare un podcast con un comico inizialmente? Poi parleremo anche dell'altra persona. Come ti è Certo. nata questa cosa di fare questo podcast, diciamo? Allora, beh, innanzitutto c'è da dire ai ragazzi che ci stanno guardando che il podcast è fatto sulle regole dei giochi di ruolo piuttosto che i giochi di miniature. Mh, Ovviamente perché il canale parla di quello, no? sì. La figata, secondo me, è introdurre due persone che non conoscono questo mondo, capito? Tra cui un comico che immagino tira da fuori di tutto di più, capito? E creare una sorta di confusione nel tentare di spiegare le regole a chi sta guardando, capito? E siccome c'era bisogno, secondo me, di un'interazione del genere con i miei follower, perché spesso mi chiedono di fare degli how to, che sarebbe come fare a, e sarebbero how to play, how to paint, eccetera, Mh-mh. no? L'how to play io l'ho sempre fatto un po' marginale nel mio canale, adesso è arrivato il momento di aprire l'abbonamento e tra i format, perché sto trasformando il canale in un Netflix dell'hobby proprio con degli episodi cadenzati, uno di questi episodi tutti i venerdì sera alle 19 sarà il nostro podcast e l'idea mi è venuta perché con il feeling che ho con te, con il feeling che ho Sì. con Paolo, che ormai è da anni, capito, mi sono reso conto che viene fuori secondo me una cosa veramente divertente perché noi ci sappiamo divertire insieme di fatto e questo canale funziona così, i ragazzi si divertono perché io mi diverto, questo è... Sì, ma non ti dirò, allora io praticamente tu lo sai, io seguo il tuo canale, sai che ogni tanto ci metto Sì, pure un mi piace, no, e diciamo, anche se io non sono molto sul pezzo, perché è un argomento, è una nicchia che io non ho certo, è mai approfondito, particolare, no, è però sotto, sotto, c'è un minimo di è iniziato con un minimo di curiosità, però sono certo, curioso di vedere dove andiamo a finire tutte e 3 di anche questo io, podcast qua, anche io, perché io adesso unirò la mia curiosità di capire il tuo mondo, il mondo che tu chiaro? comunque tutti i giorni ai tuoi follower fai conoscere con dei video molto simpatici, Certo. molto belli e anche molto istruttivi, devo dire, per Mh-mh. chi vuole apprendere. E sono proprio curioso di vedere tu nella tua mente cosa c'hai, perché noi siamo nelle tue mani adesso, dobbiamo Sì, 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 capire che sì. fine ci fai fa E praticamente con questa cercherò co di dirvi il meno possibile, perché l'effetto sorpresa, anche se saranno registrate le puntate lì per lì, lo faremo comunque a braccio come se fosse live. L'effetto sì, sorpresa credo che sarà la cosa più divertente, beh perché certo. appunto quando insegni a una persona nuova una cosa così di nicchia particolare, rimane sempre un po' spiazzato, no, quindi non sai bene come ci sono delle terminologie, che non vi dirò ovviamente, Mh. che quando le leggerà Paolo tu non capirai Eh. niente di per lì, no, e quindi sarà No, divertente già sto quella parte. immaginando con Paolo. Che allora, Cioè poi sì, esatto, che perché Paolo allora loro che ci molti stanno guardando ancora non sanno cosa succederà quando arriva quell'altro. no, allora vi diciamo subito, noi in questo momento state parlando con le persone più equilibrate, più Che tranquille fra i 3. esatto, figura Quindi tirata. pensate a questo qua che adesso deve arrivare. Qualcuno lo conosce già perché questa diretta è vista anche da nostri amici, da persone che ci conoscono, ma È molti che chiaro. non ci conoscono ancora e non conoscono anche Paolo che arriverà. Hai già detto quando arriverà? Hai già detto la data? Il 17 Eh. c'è l'intervista con lui. Quindi amici, mi raccomando, dopo questa intervista bellissima, il 17 non mancate l'appuntamento con Paolo Sorteni, lo diciamo adesso che è il nostro amico, ma è una Il nostro bomba, speaker, è un uno grande speaker speaker radiofonico lui tra e poi l'altro. è bravissimo. Sì, Cioè, no, ha una in dizione, radio, una voce pazzesca. io l'ho sentito in radio, è nato per fare quello. Sì, Oltre ad essere un sì, personaggio cioè assolutamente cambia estroso, veramente estremamente. voce. Mh. Sì, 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 su questo. Entro nel vivo, nello specifico su di te.
E adesso ti Sì. faccio capire perché questa intervista. Allora, perché ovviamente essendo comico, dice ragazzi, vengono sul canale per seguire l'hobby delle miniature e giochi di ruolo, che cacchio c'entra il comico, a parte il fatto che giustamente farai parte dei protagonisti di Podcast Rules, no? Ma in realtà Mh-mh. c'entra perché tutto quello che riguarda l'arte riguarda la passione, e se qualcuno fa e pratica questo hobby è solo per passione. E siccome io e te spesso abbiamo avuto queste discussioni su che cosa ti spinge a fare quello che fai, volevo Sì. chiederti appunto, oltre a cosa ti ha spinto a iniziare a fare il comico, dopo l'animatore, come dicevi, Mh-mh. e quanta fatica si fa ad avere successo in Italia. Allora, l'argomento è un po' vasto, nel senso Eh, che, allora, tutto nasce comunque da una passione, nasce comunque da un fuoco che c'è dentro, che ti aiuta a sopravvivere anche nella routine quotidiana, no, perché poi, parliamoci chiaro, noi quando ci svegliamo la mattina andiamo incontro comunque alla routine quotidiana. Ciao Marco che intanto ci scrive, ciao alla routine Marco. quotidiana, caro Marco Petra, che andiamo incontro a tanti aspetti della vita, no, quindi andiamo, comunque con bollette e questo e quell'altro e Certo, i problemini, la e quindi realtà. svegliarsi la mattina con lo stimolo di, sfruttare la propria passione, quindi fare qualcosa che ti piaccia veramente, diciamo che è un modo per distrarsi, è un modo per Mh-mh. accantonare un pochettino i problemi. Quindi nel caso Quasi una tuo, fuga. appunto, nel caso tuo è l'hobby, se L'hobby? non solo, hai anche altro. Io nel caso mio, io sono cresciuto con il piacere di far ridere. È una Certo. cosa che c'è dentro, è una cosa che, tipo quando sei sul palco e, riesci a, rubare una risata a una persona che magari sta lì dopo aver passato una giornata piena di problemi, tu se regali un sorriso a quella persona lì, per me è una droga. E È chiaro. quindi è una droga, quindi, non puoi farne a meno. Arrivi a un certo punto che, lo fai, ecco, questa è una cosa che io farei anche gratis, per esempio, no, Sì, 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 ovviamente sì. approfitto, si sta a guadagnare qualcosa di soldi, ma però, quelle cose che tu faresti anche gratis, vuol dire che sono quelle cose di cui tu non ne puoi fare a meno, e se le Chiaro. puoi condividere con le persone che stanno lì a guardarti e cercare di, distrarsi quella sera lì, e tu riesci a regalare un sorriso, è la cosa più bella di questo mondo. È uno scambio, è uno scambio. È uno Certo. scambio perché mentre loro ridono, io sono contento della risata, e quindi c'è uno scambio continuo di Di energia. positività, di energia, e Certo. questa è una cosa che una volta che la provi Una ti droga. piace, è una droga, è una droga. E tu ne Eh sai sì. qualcosa perché Sì, no con la perché ti droghi, musica. no, no, Certo, certo. vabbè, capito? Ma Quindi altra cosa interessante che si può collegare: quanto costa quindi mantenere questo entusiasmo a te, ovviamente, perché io so quanto costa a me, no, ma lo chiedo anche a te, no, eh. quanto ti costa mantenere alto l'entusiasmo e l'hype, cosiddetto in inglese, nonostante la vita quotidiana ti abbatta con bollette, casini, problemi e tutto il resto? Quanto costa? In Diciamo termini di che energia proprio. è una reazione, è Ah, una okay. poi diventa una reazione, diventa tipo, a me è successo mo ti faccio un esempio, nel lontano '97, Sì. ormai per farti capire che siamo boomer, io e te ormai non siamo di primo pelo, come si dice? No, chiaro, i boomer, i boomer. Siamo i boomer, io nel '97 ero a fare l'animatore all'Isola d'Elba, per esempio, ebbi una brutta notizia prima di salire, sul palco del villaggio dove stavo, la seppi, 10 minuti prima di fare il cabaret, che il cabaret da villaggio, quindi avuta questa notizia io ero a terra, volevo soltanto andare via, cioè non avevo proprio intenzione, però dovevi andare lì perché c'erano delle persone che erano pronti a guardare il cabaret, a farsi quelle 2 risate. Quindi ecco, l'altra, faccia della medaglia, come si dice, è questa, che tu, se decidi di fare il comico o decidi di far ridere, non ti puoi permettere in quel momento di, Essere triste. no essere triste, far vedere che lo sei. Ah, Triste lo eri, però dovevi avere uno switch, e poi il bello del palco è questo. Io perché, amo quello che faccio ed è una droga, perché tu non ci crederai, ma nel momento in cui poi parte tutto, ti dimentichi tutto. Anche se quella sì, notizia l'hai avuta 5 minuti prima,
non so perché, è una magia, è un qualcosa che solo Sì, il stacchi palcoscenico per un riesce a dare. momento, poi torni dopo sul... E io ho fatto un'ora e mezza assieme ai miei colleghi, assieme ai miei animatori, e all'epoca ero capo animatore, avevo uno staff. Oh, siamo stati un'ora e mezza, la gente rideva, noi ci siamo divertiti, tac, scendi dal palco e lì poi fai quello che devi fare. Però per farti capire, Certo. è questo, diciamo, il prezzo da pagare, uno dei, se proprio vogliamo dire questo, che comunque tu, se decidi di fare il comico, o decidi di far ridere, o decidi di svolgere un'attività dove lo scopo è quello di strappare un sorriso, Sì, nel ricreativo. momento in cui succede, ecco, non devi fare uno switch, andare sul palco, qualsiasi stato mentale tu abbia, l'unica cosa è quella, però per il resto, diciamo, è Mi solo fai venire in positiva la cosa. mente, mi fai venire in mente quando era a Firenze il manager della Games Workshop, del negozio della Games Workshop che produce le miniature, le principali, diciamo, del mio canale, Mm, ancora oggi, che è un'azienda inglese famosissima. E effettivamente in quel periodo anch'io ho affrontato un periodo durissimo, era sotto Natale, sotto le feste, e quindi avevo il negozio pieno zeppo di bambini e ragazzi che volevano giocare e che ti mm, facevano domande sulle regole, tra le altre quelle famose regole che poi vedremo insieme su Podcast Rules, mm, sul podcast, no? Quindi cioè, tu sei lì che pensi a queste regole che teoricamente e praticamente non servono a niente nella vita quotidiana, praticamente, e nel frattempo stai vivendo un dramma fuori dalla realtà, capito? E devi riuscire proprio a scindere le due cose e i due momenti, no? Quindi è incredibile perché poi quasi quasi, come dici tu, diventa una reazione, mm. poi però devi riattaccare la spina della realtà e ti piomba addosso l'incubo, capito? Cioè, quindi Esatto, è esatto, veramente esatto. dura, cioè, non sembra, ma quando hai mal di testa, hai la febbre e devi andare sul palco lo stesso. È successo, è successo, Così io immagino. è successo, ma la gente poi, il bello sai qual è? Che non se ne accorge. Eh no, è quello. Non se ne accorge, capito? Perché per loro tu sei lì in perfetta forma, non se ne Certo. accorge. Se tu entri comunque in un mood dove il palco ti dà una benzina, ti dà un qualcosa, non so Eh cosa sì. sia, ma tanti comici molto più bravi di me, molto più famosi di me, non ci votandomi, Eh, dicono la stessa cosa. Salgono sul palco e scatta un qualcosa dove ci si dimentica di tutto. sì, sì, Stai anche bene, stai se male, hai la febbre, non hai la certo, febbre. anche se la realtà è che non sei un supereroe, ma poi più altre acquisti successo, più diventi un supereroe per chi ti segue, ma la realtà Mh. è che non sei un supereroe, quindi è dura, veramente. Appunto, siamo tutti esseri umani, ognuno con i suoi problemi, ognuno con le sue, È certo, fisime. Che vuoi fare? chiaro. Eh. Allora, quindi se i follower intanto volessero conoscerti meglio e sentire qualcosa di tuo, c'è il Ah, canale TikTok, perché dopo metterò i link sotto questa intervista e sì, potranno andare ad ascoltarti in giro, no? Quindi c'è il tuo canale di TikTok, mi sembra, sì, giusto? allora io sono molto attivo su Facebook. Ah, ok. Quindi ho Facebook, ho sia il mio profilo, c'ho la pagina, c'ho Instagram, c'ho YouTube, c'ho TikTok, c'ho Casella Postale, c'ho tutto, cioè praticamente in L'elenco. mi mancano soltanto i segnali di fumo e diciamo che Esatto. sì, no, no, quello devo dire la verità, io sono molto social. Ok. Molti miei amici lo sanno, ho creato pure dei gruppi. Facciamo un breve excursus anche sul fatto del social e dell'intelligenza artificiale. Una domanda che ormai capita quasi a tutti quelli che intervisto, perché è imminente l'arrivo di questo tsunami che potrebbe scardinare, dicono, fino al 65% dei lavoratori, no? Eh, E quindi mi chiedo, nella comicità, se io chiedo a ChatGPT di farmi un pezzo comico e mh. poi inizio a scavare a fondo fino a quando riesco a tirare fuori questo pezzo. Secondo te, quanto è in grado di scriverti un pezzo da portare sul palco o lo sarà mai? Oppure l'uomo sarà sempre più estroso, più... come la vedi? No, e secondo me, avrà delle difficoltà anche l'intelligenza artificiale, perché fa ridere non basta il pezzo. Ok? La comicità, si basa su tante cose, si basa sulla pausa, si basa sui tempi, si basa,
sulla fisicità, sull'espressione, sui cioè, Sì, non credo. Allora, se chiedi all'intelligenza artificiale: "Ma fai una barzelletta", te la scrive, te la scrive. però la barzelletta raccontata da uno o raccontata da un altro, magari la stessa barzelletta da qui non fa ridere, Eh sì, raccontata da un altro che rispetta delle regole, perché la comicità è matematica, è proprio certo, 1 + 1 + 1, tac. Cioè, okay, bisogna okay. comunque conoscere alcuni più che conoscere allora Temi, allora, hanno fatto una domanda a, Alberto Sordi. Fecero una domanda a okay, Alberto Sordi qualche decennio fa e chiesero, la differenza fra attore e comico. Allora, l'attore, un bravo attore lo puoi diventare, nel senso che se okay, studi, se sei vuoi fare l'attore drammatico, l'attore lo puoi fare. Per fare il comico, lui l'ha detto lui, cioè sono sue testuali parole, sì, poi lui ha lavorato anche con Totò. Per fare il comico bisogna certo, nascerci, nel senso eh, che i ritmi il ritmo e le pause, i tempi non li puoi imparare. Puoi migliorare su tanti aspetti, li però hai e per fanno quanto ridere riguarda quelli. quindi se noi detto questo, che poi non solo Alberto Sordi, ma, in molti hanno detto questo, grandi comici e grandi attori, s se loro dicono questo, ed è la verità, perché poi alla fine io seguendo tanti attori e tanti film, io sono cresciuto con Pane ho fatto Pane io sono cresciuto a Pane e Totò, ma poi con Edoardo De Filippo, Alberto Sordi e anche tanti altri. Quindi se loro dicono questo, figuriamoci l'intelligenza artificiale che dovrebbe artificialmente farti ridere. E lì secondo Certo. me ecco, secondo Quindi me lì quindi non in ci realtà riesce. pe quindi in realtà per la comicità il linguaggio paraverbale e il linguaggio del corpo sono molto più importanti della parola, no, Ma facciamo un esempio, del testo. Franci, io ti faccio un esempio, allora secondo te, ti faccio una domanda, nella storia del cinema mondiale, chi sono stati i comici più bravi in assoluto? I comici più bravi parliamo di tutto il mondo, quindi anche Hollywood? Sì, Okay. vediamo Allora, se beh, a me quando ero piccolo piaceva tantissimo Jerry Lewis. ecco, Mi faceva molto ridere. Jerry Lewis usava molto la mimica, Sì, che usava un molto po' infatti mi ricorda, Ace Ventura, scusami, non mi scappa il nome adesso esatto, dell'attore. ma infatti poi si sono rincontrati Jerry Lewis e Jim Jim Carrey, Jim Carrey, Carrey. si sono incontrati in un teatro, si sono abbracciati perché poi, l'erede vero era Jim Carrey. Eh. Comunque no, ti dico, sono stati Stanley e Ollio. Sì, è vero, Stanley e Stanley Ollio Olio. Stavo Stanley per e dirteli, Ollio guarda, stavo per Stanley e dirteli. Ollio, cioè sono grandiosi perché qualsiasi allora possono passare altri 150 anni, loro resteranno Certo. i migliori, ma sai perché? Perché facevano parte di una comicità, ecco Barcella Dice nel dice frattempo: "Ciao eh, Franci, buongiorno Luigi, è molto più facile far piangere che far ridere le persone. Il è comico vero, trae spunto anche dalla sua quotidianità e nell'immediato. hai La I non centrato. potrà mai farlo." Marcella, hai centrato quello che Eh stavo sì, dice è verissimo è vero anche che è molto più facile far piangere, non ci vuole niente. eh sì. Raccontare Sì, una tragedia e far emotiva, sì. ridere far ridere. Ritornando a Stan e Ollo, Sì, perché erano grandiosi? Perché loro avevano poco verbo, parlavano poco e la comicità qual era? Era eh sì. quella, erano loro e avevano delle pause, avevano un ritmo, avevano dei tempi, non c'erano dei testi eccezionali, però facevano ridere e Eh sì, sono, secondo me, i comici migliori quelli là, perché anche Totò disse, la comicità nel tempo si è un po' rovinata perché è aumentato il verbo, parole, parole, prima non era così, prima era tutto fisico, mimica, tempi. E la vera comicità era quella. Quindi l'intelligenza artificiale, fare una cosa del genere, come fai? certo. Ci sono anche degli stili diversi per i paesi diversi, tipo mi viene in mente anche Mr. Bean che è inglese, piuttosto che, Benny Hills, che Benny forse Hill, sì. è americano, forse, o è inglese anche Benny lui? allora, sicuramente allora Mr. Bean sì è inglese, Mr. Bean è sicuramente. inglese.
Sai, allora mi sembra che sia Ben Hur sia americano, non vorrei sbagliarmi, Sì, anche però secondo me. Però loro sono diversi dai nostri, tipo io qui in Italia, te ne avevo già parlato, ho sempre adorato Beppe Grillo, nel periodo sì, in cui era ovviamente il Beppe Grillo comico, no, perché mh, c'era quel fondo di amarezza e di realtà in quello che diceva, quando per esempio ha sgamato la Parmalat o la Team, eccetera, no, che tu dici: "Porca miseria, mi fa ridere, ma sarebbe da piangere", capito? Ma lui riusciva a voltare in ridere una cosa talmente assurda da piangere che ci ridi sopra insieme e viene da ridere anche ora a pensare a certe battute, no? Quindi, tipo quella del branzino dell'omega 3 che ficcava il branzino nella bacinella col latte e poi cercava di far bere il latte alla nonnina che era lì allo spettacolo, fanno, vede che quando lo sa cosa c'è dentro non lo vuole più bere il cazzo di no, latte. ma guarda, noi parliamo di Peppe Grillo. Allora, c'è un discorso da fare. Eh, Adesso in Italia è scoppiata la moda dei stand-up comedian, no? In realtà ok. lo stand-up c'è sempre stato anche in Italia, nel senso Walter Chiari nel 1950, cioè Mhm, era uno stand-up comedian. Ci sono sempre stati anche in Italia. mhm. Solo che l'Italia ha avuto dei periodi particolari dove magari quando c'era il derby, dove sono usciti fuori i vari Abatantuono, Teo Teocoli, Massimo Boldi, ecco, ci sono stati dei periodi in cui la comicità ha subito delle variazioni, quindi dallo stand up poi agli sketch, i fichi d'India, cioè Certo, l'Italia invece in Inghilterra per esempio la comicità è molto precisa, cioè loro, ma come negli Stati Uniti, cioè la comicità anglosassone era quella di dissacrare, nel senso mettere un tema anche tosto, molto, molto particolare, e riuscire comunque a scardinarlo con delle battute e riderci sopra, anche con un humor un po' noir, un po' amaro, un po'... Ecco, la comicità che ti fa pensare. sì, esatto. Quella comicità lì, ecco, sia negli Stati Uniti sia in Inghilterra, diciamo che la comicità è stata sempre quella lì. Ok. Difficilmente trovavi, che ne so, la coppia, gli sketch, la battuta dove uno ti faceva da spalla, ti serviva la battuta su un piatto e tu poi facevi la Sì. battuta. Ecco, adesso la comicità in Italia sta non cambiando, è sempre la stessa, solo che adesso stiamo, le giovani leve, ci sono i ragazzi bravissimi, ci sono, adesso tu non lo sai, forse lo sai, ma ci sono dei ragazzi di 18, 19, 20 anni, 22 anni che si sono affacciati allo stand-up comedian, che io ho avuto la fortuna di conoscere anche mentre giravo per i locali, sono bravissimi, Ah, solo che cercano, non tutti, ma molti di loro cercano di imitare anche nei gesti, anche i comici, quelli eh beh, famosi che stanno in Inghilterra, quelli che stanno in eh America. beh. Ecco, quella forse è l'unica cosa che non va, cioè, Sì, secondo me. perché sì, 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 sì. Mhmm, Ecco, in questo altra domanda che mi viene in mente è questa, che si collega molto anche all'hobby, per esempio, delle miniature, ma in generale all'esperienza, no, cioè l'esperienza, per definizione, non è quanto hai vissuto, ma ciò che fai con quello che hai vissuto. Quindi se mh, tu riesci a fare un bagaglio e trai una diciamo una morale da quello che hai vissuto, riesci a fare esperienza praticamente. Quindi non è che se vai a fare un corso fai esperienza dopo che hai fatto il corso, quando hai diciamo eh, assimilato tutto e ne fai qualcosa, quindi ma hai Francesco, esperienza. è Quindi come la differenza fra te e i ventenni, capito? Per esempio, se tu sei già sopra i 40, se non sbaglio, e quindi sì, io, hai e quindi eh. quanto vale l'esperienza nella comicità? Allora, è un po' come allora quando prendi la patente, no, Sì, allora tu prendi la patente, studi, ti fai il corso e, sai guidare, cioè tu in teoria sai guidare, ma non sai ciao Ale. proprio ciao Ciao Alessandra, ciao bella. Alessandra. Ma in realtà quand'è che impari veramente a guidare? Quando guidi. Eh sì, Cioè, tu hai la patente, puoi andare con la macchina, cioè la patente significa, ecco, con questa puoi sei abile. sederti e andare in macchina, mettere la prima, poi quello che succede, succede, tu hai imparato, tu sai le cose.
in realtà quando è che diventi bravo? Quando è che assumi gli automatismi, la sicurezza? Quando cominci a guidare, quindi fai i primi errori, tipo che Pratichi. ne so, affolli e lasci la prima e si spegne la macchina, quindi sai che non lo devi fare più, anche se lo sapevi. Entri in un automatismo dove Certo. migliori. La comicità diciamo che assomiglia molto alla patente e alla guida, nel senso che tu inizi con lo scrivere, inizi con fare palco, la gente vede un po' freddina, lì ride, là non ha riso come tu ti aspettavi, quindi cosa fai? Magari la battuta non la cambi, ma cerchi di farla in maniera diversa perché secondo te hai sbaglia cioè, ehm, sai Sì, perché hai visto dei colleghi, hai visto dei comici, però certo, ma devi fare palco, devi andando, fare palco. andando ancora più nel profondo, no? Cioè quanto l'esperienza, anche nella sofferenza della vita quotidiana, tu riesci a passarla, cioè quando sai chi ti sta ascoltando ride, ma si riconosce un po' in quella battuta, capito? E quindi ovviamente ci vuole una certa, sai, tipo Mari, per esempio il mio canale è seguito molto dai 35 anni, 55 anni, ma è normale perché io ne ho 48 e quindi c'è uno scambio più alla pari, quindi dal 35 ai 55 la gente si riconosce nelle mie difficoltà e nelle mie capacità di dipingere per esempio la miniatura o di fare un gioco di ruolo, no? E magari per esempio, lo scoprirai poi durante il podcast, se apro un libro di Dungeons and Dragons tutti cominciano a fare i fuochi d'artificio perché è il numero uno dei giochi di ruolo e lo conoscono di solito anche quelli che non hanno mai fatto e mai conosciuto un gioco di ruolo. Gli dici Dungeons and Dragons, ah vabbè, l'ho già sentito, no? Poi in Sì, realtà sì. se ne sono centinaia di migliaia, però nessuno li conosce, no? E Mh. invece il ragazzo più giovane, il taglio quindi dai 16-18 anni fino ai 35, sono meno frequentatori, anche se ce ne sono migliaia anche nel mio canale, ma sono meno in proporzione rispetto agli altri, perché forse non si riconoscono completamente o magari Esatto. mi vedono solo come un mentore più adulto, capito? Sì, Quindi questo mi chiedo, tu hai mai notato se la tua platea alla fine ha più o meno la tua età? Anche per ecco, esempio, il podcast, secondo te quindi sarà seguito più da quelli della nostra età o anche dai ragazzi? ma Questa è io la credo domanda. che allora mo ti spiego, allora io ti parlo della mia esperienza. Certo, è quella che interessa. Allora io ho più, facilità, nel senso riesco a coinvolgere di più quando c'è una vastità, nel senso che se ci sono 100 persone, Certo, ecco io devo stare attento a fare delle battute dove ovviamente si riconoscono un po' tutti, quindi gli argomenti quali sono quelli standard? Il rapporto che puoi avere con la tua fidanzata, o il tuo certo. lavoro, Lavoro? quindi le cose che diciamo vanno a pizzicare un po' tutti. Quand'è che vai in difficoltà? Quando racconti, che ne so, quando vuoi fare un monologo magari sulle pubblicità degli anni '80, come ecco lì non lo puoi fare perché magari i ragazzi che adesso hanno 20, 25, 30 anni dico: "Ma questo che sta dicendo?" Perché non sanno di cosa sto parlando, non sanno prima com'era, quindi ecco il compito nostro, cioè quello che devo fare, quando scrivo, è stare attento a capire che se voglio colpire più persone, nel senso se voglio far ridere tutti, sperando che ridano tutti, devo cercare Sì, almeno di mettere degli argomenti, io vado tranquillo: "Ridete", e poi non ride un cacchio di nessuno anche se faccio ri esatto. però voglio devi comunque stare attento a mettere argomenti e situazioni dove si rivedono un po' tutti. Per Certo. esempio, ti faccio un altro esempio, invece, lo stand-up comedian attuale dove vanno i ragazzi che c'hanno 20, 25 anni, è un po' più di nicchia. Nel senso che chi fa questo tipo di comicità va nel localetto, magari dove ci sono anche 30 persone, 20 persone, dove magari bevono una birra e si vogliono ascoltare il ragazzo che racconta le cose della sua età, le cose che mette anche argomenti di attualità, però diciamo il pubblico che ha di fronte sono tutti, giovanissimi, Sì, ragazzi che vanno all'università. Infatti senza poi a Padova è pieno di stand-up comedian perché, essendo una città certo, universitaria, i è pieno, ragazzi pieno. lì vanno infatti è di nicchia, invece se tu vuoi far ridere un po' tutti, devi cercare di mettere degli argomenti dove tutti si rivedono e qui devi stare Certo. attento. Quindi per E quanto riguarda invece il tuo settore, come dicevi tu, sì, secondo me è la stessa cosa, nel senso che
c'è chi già ti segue, c'è già chi magari ha la tua età o è un po' più giovane, è già entrato nel mood da dell'Hobbit, 40 no? anni, Però si può anche, siccome è un argomento comunque bello, perché poi alla fine parliamo comunque di gioco, di ricreazione. di gioco, di creazione, che è comunque qualcosa che ha sempre funzionato. Farlo conoscere alla nuova generazione può essere comunque quello di un comico di abbassarsi e dire: "Aspetta, andiamo a toccare pure quello che i ragazzi di oggi Certo, vivono e farci delle battute". Quindi io penso che se vogliamo andare a comparare le 2 cose si certo, possono un po' assomigliare, capito? Forse è lì che certo. possiamo trovare anche un filo per i Ma podcast che poi faremo. sicuramente è quello che mi ha fatto venire voglia, anche se il motivo principale rimane il feeling che ho con te, che ho con Paolo, è quello che Sì, mi ha fatto venire voglia di fare il podcast. Cioè ho detto: "Perché devo raccontare io le regole quando posso farlo facendo ridere?" Capito? Questa è la differenza sì. fondamentale, no? Alla E fine è e come e quando vuoi cucinare qualcosa, fai un piatto, ma ci metti un po' più di ingredienti, giri, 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 esatto, esce una esatto. cosa strana Un po' di però spezie in più, capito? Un po' di ma spezie in più. sempre Perché anche sempre buono. perché, probabilmente, io vedo questo anche, no, il potenziale di poter far vedere il podcast anche ai genitori dei Mh, ragazzi appassionati di hobby, dove i genitori ci si riconosceranno sicuramente, perché quando vedranno Paolo che legge cose che non capisce e tu eh, che cerchi di interpretare cose che non comprendi, eh, e io che butto benzina sul fuoco, dovrebbe magari essere, per esempio, il Campiello Arte, guarda, ha eh, scritto, perché loro ci conoscono, quindi ovviamente, però scrive: "Vogliamo rissa tra Paolo e Paolo Mirtillo, che è il mio Mirtillo gatto, che è il mio sì, gatto, e Mirtillo Luigi si contro chiama. il Goblin", perché poi c'era anche il Eh, Goblin tra le altre, che, capito? E il tutto mentre Francesco cerca di spegnere un incendio con l'estintori, mentre io ho appena detto che cercherò di buttare benzina sul fuoco. Quindi ancora non si rendono conto di cosa accadrà, perché pensano che io voglia spegnere quando io voglio accendere, non spegnere. Quindi insomma, Senti, capisci che... ma noi possiamo fare una bella cosa, facciamo tutte quelle cose che questo qui c'ha scritto, io so chi è, Esatto, le facciamo a casa sua prima, così ci esatto, alleniamo, magari esatto. qualche Andiamo a provare lì. andiamo a provare e quando abbiamo fatto un bel lavoretto facciamo anche io so Facciamo chi il è stato, podcast. caro il mio pelatone. Allora, ti faccio una domanda Mh. quasi seria, se non seria, ok? Questo, Ah, che di solito faccio verso la conclusione dell'intervista, l'ho fatta a tutti quelli che ho intervistato. Allora, senti questa frase eh, e dimmi cosa ne pensi. Allora, dove è il tuo tesoro, lì è il tuo cuore. e quindi? Quindi, Eh, quindi eh, Luigi Spaccamonti oggi dove mh, ha il suo cuore, dov'è il suo tesoro? Nel senso, senza quel tesoro mh. rischi di perdere il tuo cuore. Tipo, può essere anche la passione, può essere quindi un'emozione piuttosto che tua moglie, piuttosto che la comicità, il tuo lavoro, eccetera. No? Ma quanto sei Luigi senza quello che fai? Capisci cosa intendo, no? Sembri un po' Marzullo, te lo posso dire, è una domanda da Marzullo, ci mancava solo, ma i sogni com'era là? Esatto. Guarda, io anche se non ho capito niente di quello che hai detto, Bene, scherzo, no scherzo, ho capito che fa parte del cosa gioco. sarebbe no, allora Luigi senza quelle cose ma ti parlo di me, no, io del Luigi terza persona, già questo se ne va di te no, allora, la domanda me l'hai fatta e quindi devo rispondere perché a domanda si risponde. Dove è il tuo tesoro, lì è il tuo Dove cuore. è il mio tesoro? Allora, io ti dico, torniamo al discorso della passione. Senza la passione la vita è grigia, caro il mio Okay. Francesco. Quindi, come mi vedo senza questo? Vuoto. Mh-mh. Ti senti vuoto perché comunque tu è un modo io quello che penso, a volte lo metto anche nei post, sai quando scrivo Sì, pensiero della sera, tutte 'ste pensiero cose. della sera, Stasera sbadà. della sera, cioè c'è gente preoccupata quando non lo scrivo, mi chiama: "Lui, ma stasera non hai messo pensiero della sera?" Porca miseria. Ehm, no, è diventato un appuntamento questa Eh beh, ehm, secondo me è quello, che se tu ti svegli la mattina e non hai, uno stimolo o la passione che ti aiuta a fare delle cose durante la giornata, ecco, uno si sente vuoto. Siccome la vita è una, devi sì, cercare comunque di vivere in un sogno, cioè nel senso che magari non succede niente, cioè magari, tutto quello aspetta che c'è Alessandra che ci scrive una cosa che non so ti perché lei dice
nulla, perché l'arte è parte fondamentale della vita. Come dice una grande Alessandra, ma è Alessandra che è un'altra artista, eh. Alessandra è una grande cantante, io ho visto dei video suoi, è veramente molto brava. Sì. Un'altra artista lei. Ecco, mi sentirei vuoto, e quindi, siccome se si vive una volta sola e devi cercare di vivere nel miglior modo possibile, e per non sentirti vuoto devi cercare di rendere questo fuoco sempre più forte. Quindi cosa significa? Alimentarlo giorno dopo giorno, e vedere cosa la vita ti offre. Quindi se hai questo senso di avventura, se hai questo senso di vediamo cosa c'è dall'altra parte, con questa voglia di fare, tu puoi avere 20, 30, 40, 50 anni, 60, ma avrai sempre quella marcia in più di dire vediamo oggi cosa Certo. accade. E senza quella cosa lì, ecco, il mio tesoro forse è questo. Ok, Il tesoro ok. è questo. E poi ti fa stare bene su tutto quello che fai, no? E poi il casatiello. E poi casalì, la sfogliatella, mozzarella di Cioè, bufala, adesso sotto Pasqua appunto, parlare di queste cose a quest'ora non ho manco a mangiato, prendi, pastiera. mi stai torturando in questo momento, quindi cerca di Esatto. smetterla e cambiamo discorso, Infatti, perché adesso che suppongo che tu preparerai qualcosa del genere, accetto l'invito per venire a studiare le prossime puntate del podcast a casa tua, così mangiamo la cioè, pastiera. sì, ma il casatiello, cioè, bello mio, Quello lo faccio io. Ho imparato, ho imparato. voi Ce sottovalutate l'ho. il casatiello, perché io, essendo qui in Veneto, tutti mi dicono: "Lui come lo fa la pastiera?" Ragazzi, la pastiera è buonissima, ma il Guarda, guarda, guarda. casatiello Bohemius ha già scritto la pastiera. è la pastiera. Caro Bohemius, Abbiamo educato. hai ragione Bohemius, hai ragione, però conosci il casatiello tu? Il casatiello, ragazzi, mamma mia. Io esco pazzo, Sì, no, casatiello è anche buono. io, cioè ingrassi per forza perché è troppo buono, No, io veramente. grazie a vedere, io appena lo vedo metto 2 chili, cioè appena lo Sì, vedo. sì, tu. Tac, e mi vedo, non solo addominali, altra panza che ho messo. Molto bene, Luigi. Allora, guarda, siccome fra neanche un quarto d'ora comincia lo speciale del Play 2025, perché ieri sono andato a Sì. Bologna a fare questa fiera del gioco che è la più grossa d'Italia Ti sei ed era divertito? veramente grossa, non me l'aspettavo, Ti 43.000 sei... metri quadri di stand e tavoli allestiti, tutti con questa roba qua, che tu dici è una roba di nicchia, poi arrivi là, ci sono 4 stand, 43.000 metri quadri, è grande come una fiera, ma molto più di quella dell'Oriente di Padova, per capirci, capito? Ah, Tutta bello, fatta bello. solo di giochi di ruolo, standisti di giochi di ruolo, negozianti, produttori, abbiamo trovato anche i più grossi d'Europa, c'è anche la Hasbro che conoscerai quando faremo il Sì. podcast perché ha fatto HeroQuest, che sarà uno dei principali argomenti che avremo sul podcast. E HeroQuest, che tra l'altro forse l'hai già sentito, è un gioco da tavolo con il barbaro, il mago, l'elfo e il nano che vanno in questo dungeon. I dungeon sono proprio questi labirinti praticamente in cui vivono delle avventure, devono esplorare, trovare dei tesori e battere il boss di turno, praticamente come un videogame fatto in miniatura, praticamente. Però è stata la mia prima passione, perché quando avevo 8 anni io ho iniziato ad appassionarmi ai giochi di miniature e a dipingere proprio grazie a HeroQuest, e dagli 8 anni ai Ah, 48 non ho più smesso, quindi quindi lì è tu, nata la passione, capito? Vede quindi proprio tu hai, boom. hai iniziato che avevi 8 anni praticamente. 8 anni, sì, 8 anni, poi intorno ai 12 ho scoperto Dungeons and Dragons, che tra le altre è qui, c'è tutta Eh, la sua parte qua dentro, e da lì i giochi di ruolo, che secondo me ti piaceranno vedere alla fine, perché per esempio il fatto che tu non solo sia comico, ma quindi abbia un che di recitazione, e Paolo anche, perché poi scopriremo che Paolo fa la comparsa, ha lavorato in Spider-Man 2, ha fatto Spider-Man. ha Ha lavorato in fatto Mission Impossible 2, ragazzi, l'ultimo Mission Impossible a Venezia, quindi insomma anche Paolo è ha la stato, sua no, vena artistica. ma tu non lo sai, lui è stato candidato all'Oscar per miglior figurante, lo sai? Pensa a te, cioè, Eh, pensa a te. Cioè, capito? Poi purtroppo ne ho vinto un altro che non so chi sia, se però facessero la categoria lui sarebbe sicuramente è bravissimo, candidato. No, bravissimo, bravissimo. perché comunque Mi al raccomando. 100% voi sareste due giocatori di ruolo pazzeschi, perché, e non è escluso che prima o poi non vi proporrò anche quello, nel senso che mettervi su un tavolo a giocare di ruolo, che significa interpretare un personaggio, che tra le altre ha tutte le sue caratteristiche, quindi tu scegli all'inizio, tipo in Dungeons and Dragons il classico, no? Puoi essere Eh, legale oppure puoi essere caotico, puoi essere buono, cattivo, e puoi essere buono legale, buono caotico
cattivo buono, immagina cosa ti racconterà Paolo, vedo già la faccia, cosa succederà già, durante il podcast, non voglio manco perché immaginare, guarda che è succederà. pieno di sfumature. Guarda, Comunque, io la posso cosa, dirti, e no, tu devi non vedo interpretarlo, l'ora che inizi, non vedo l'ora che inizi sto podcast perché sarà molto sarà un presto. casino. Finita E l'intervista partiamo, approfittiamo, con Paolo ovviamente. approfittiamo per Guarda, ricordare ai nostri amici che il 17 c'è Paolo, esatto, Eh. e la Alessandra che dice super Dungeons and Dragons, la fantasia delle sessioni che si possono creare e ideare è formidabile, sono già che rido, infatti, Ecco. perché, cioè, guarda, solo sulla descrizione appunto che ti stavo facendo io, ci saranno minimo 10 pagine che definiscono i profili psicologici di ogni personaggio che puoi interpretare, no? Ah, Immagina Paolo che te li dice tutti di seguito e tu che devi tentare di capire cosa vuoi fare, mamma mia, guarda, interpretare. lasciamo perdere, Non vedo l'ora, non già vedo sto l'ora. tremando, già sto tremando. Cioè, quindi ragazzi, grazie a tutti, grazie a te per il tuo tempo Grazie a te Luigi, Francesco, grazie a te, è stato un e piacere. ci vediamo al più presto sul canale con Podcast Rules, e adesso beccatevi alle 18 tutto l'ambaradam del Play 2025. Ciao a tutti, Ciao e ciao, grazie, a ciao. presto. Grande Luigi.